Un patto firmato da Regione, industriali, associazioni dei comuni e numerose associazioni di categoria che dovrebbe mettere in circolazione oltre 1 miliardo di euro per favorire lo sviluppo delle attività e il rilancio dell'occupazione, misure che Luca Zaia pensa indirizzate ad alcune categorie di soggetti in difficoltà. A dare una risposta ai 150.000 disoccupati, a quel giovane su 4 che è senza lavoro, oppure a tutti quelli che comunque hanno difficoltà nel mondo del lavoro, alle imprese, a chi pensa magari di togliersi la vita perché la sua impresa va male. 10 milioni di euro per il turismo, 16 alla ricerca e all'innovazione, 30 per il reinserimento dei lavoratori in cassa integrazione, 11 milioni per il sostegno all'imprenditoria giovanile e femminile, 50 milioni sono indirizzati al rinnovamento delle infrastrutture per i trasporti e oltre 14 al sistema metropolitano ferroviario regionale. Mentre a Palazzo Balbi veniva firmato questo patto senza la presenza di CGIL e UIL, a Porto Marghera Susanna Camusso sosteneva che per il rilancio si deve partire da quello che c'è, capire cosa si deve salvaguardare e quali risposte dare alle vertenze aperte. Un'area come questa, ha detto la Camusso, deve avere una prospettiva industriale poiché qui sono presenti i grandi gruppi nazionali. Si parta da quali investimenti, quali innovazioni possono costruire questi gruppi e su questo si ricostruisca un'idea industriale innovativa per questo territorio. Il rilancio di Porto Marghera non può prescindere dalla chimica e dalla meccanica, da Eni, da Finmeccanica e da Fincantieri, ha aggiunto Susanna Camusso. Il presidente degli industriali del Veneto commenta così invece l'assenza della firma di CGIL e UIL dal patto per lo sviluppo firmato in regione. Andare a fare dei distinguo pur di merito che possono avere anche, essere condivisi per misurare un distacco completo, lo trovo non coerente con le esigenze che abbiamo in questo momento di fare rapidamente qualcosa.